4 5 6 6 7 8 9 12 13 14 16 18 18 19 20 20 21 23 23 26 26 27 27 27 28 28 28 29 29 30 il solo è solo questo solo, solo, solo solo, solo, solo il solo è il llamado è che è molto duro che è il llamado? come è il sostenibile? è duro, è duro va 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 si è qui si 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 Grazie.